Sargice, sargice, sargice! Ehi, ehi, ehi! Ma questo non è possibile! Ma Maurizio è una borghettomonet! È un borghettomane! andiamo a vedere, un parentemoniato! Ehi, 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 ehi! Ehi, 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 ehi! Sto Martino Drigniagno! Aaaaaaaaaaaaaaah! Aaaaaaah! Aaaaaah! Aaaaaaah! Aaaaaahh! Woohoo! Ahhhh! E dovevo urtarlo a regoli. Il bus e il bus. Il bus e il bus. Il vaffanculo! Il bus e il bus ha già da 21ontato di quartiere! San Martino in Rignano, i paramenti di Vastrit! Un terremoto! Aaaaaah! Un terremoto! Hey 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 hey! Nazis qui migliaia era pulverga regal sono bass Ehi, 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 ehi Hala, la malha, la maha Camporobolo, arafia E comunisti cassetti di raprire Vuol dare bambini Ma sì, ecco, ti pare che non c'entavo da mezzo io Oh guarda che io non c'entro niente, eh Questa l'avevo già sentita, bambini No, no, tranquilli, tranquilli Amolo, c'è sua